25 i giri da percorrere 15 i giri da percorrere 15 i giri da percorrere 15 i giri da percorrere Prossimo giro, due eliminazioni. Rebi, dai Rebi, farsa! Prossimo giro, due eliminazioni. Prossimo giro, due eliminazioni. Prossimo giro, due eliminazioni. Vai Rebi, brava! Se vedevi per cento della pista, per cento della santa, grazie. Se vedevi per cento della pista, grazie. Cinco, sei, quattro! Siamo alla campana di Ucrino, sedici. Prossimo giro, due eliminazioni. Rebi, Rebi, sciar! Sei, nove, sette. Sette, otto, cinque. Siamo alla campana di Ucrino, quattordici. Prossimo giro, due eliminazioni. Asp Adamu, lo conto di R cooling. Brava Rebi, stai in Rebi! 108,313. Occhio Rebi! Sali Rebi, sali! 2-3-7 Campana di meno 10 Senti la maniera della curva! 3-2-9 3-2-9 Dai Rebi! Campana di meno 8 Brava Rebi, prova! Eliminazione 8-0-1 Campana di meno 6 Campana di meno 6 9-0-1 Champana di meno 5 fino alla California Dai Revi due ancora Siamo alla campana di meno quattro Dai Revi 5-4-0 Brava Revi, brava Siamo alla campana di meno due Iliminazione campana di meno uno 2-8-4 Siamo all'ultimo giro Dai sempre lì, tiro po' vieni Grazie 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 bravo 7,6,1 e 5,10 Siamo alla campana di 0,18 Brava Esther, stai a far balli, brava 603,611 Brava Esther, stai a far balli, brava No, no, no 196,95 196,95 Campana numero 14 Brava Esther Brava Esther Brava Esther Occhio, occhio Passa a far balli, brava 2,92 e 5,99 Parti Attenta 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 che partono Occhio Guarda Guarda G raù Non Parto brava brava su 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 vieni vieni vai su vieni attento part Esther che chiudono Esther ti elimina Ester ti elimina, fai su, corri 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 3, 0, 4, 3, 4 Vai Ester, ti è bosta, vai Ester Vai Ester, passa, passa, ti lascia, passa Chi è bai, chi è bosta, vai Ester Vai Ester, hai Ester Chi è bai, chi è bai, chi è bai brava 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 il paladino 24 Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. e a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. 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 a tutti.